Ciao De Marina Grande, Nino Lauro, ciao Giannoresca, Nino Lauro, siamo qui, c'è il fermento, ci sono le prove, le ultime prove, c'è il mare, c'è il timinito, c'è il palco, c'è una grande serata, tra un po' stanno perso dietro sul palco Enzo Gragnaniello e Serena Rossi che canteranno in duo, con me e Gragnaniello, canteranno Torno a Sorrieto, con me, siamo io e Nino Lauro. Aspettiamo la truppa per fare le nostre interviste, la truppa, ciao.